essere. Vaccini lunedì, ultimo giorno per presentare le autocertificazioni a scuola, resta il fronte dei no. Secondo l'associazione Corvelva saranno 2000 i bimbi che i genitori terranno a casa martedì. Entro marzo la cifra destinata a crescere. Tragico schianto nella notte a Follina, 27enne barista esce di strada con l'auto e finisce contro il guardrail e muore. A Milano e Marghera altri 2 gravi incidenti, feriti dei minorenni. Un'altra vittima sul lavoro in Veneto, operaio colpito da una grossa catena in un'acciaieria del Veronese, l'uomo è morto sul colpo. Una banale lite per un cellulare caduto a terra finisce con un'aggressione ai danni di un 26enne di Caorle, colpito con 4 coltellate, è gravissimo, fermati 2 ventelli presunti responsabili. 5 milioni di euro dall'Italia al re degli scafisti per fermare il flusso di migranti e quanto avrebbe riferito l'intelligence libica, il commento del nostro direttore Luigi Bacialli. Per Venezia metteremo in campo risorse quanto prima, così il capo della polizia Franco Gabrielli stamane dopo l'incontro con il sindaco Brugnaro, rinforzi in arrivo dal 2018. Serata di premi e verdetti, alla Mostra del Cinema l'assegnazione del Leone d'Oro, a Venezia la finale del Campiello, a Jesolo verrà incoronata Miss Italia 3 venete in gara. Telespettatori di Antenna 3, buonasera e ben ritrovati con le notizie dal Veneto. In primo piano anche stasera la questione dei vaccini, ci si avvicina sempre di più all'ora X, quella dell'11 settembre, termine per presentare la documentazione per i bimbi iscritti a nidi e materne. Così è l'occasione per fare una prima stima. Secondo il Corvelva saranno almeno 2000 circa i bambini che per decisione dei genitori che non vogliono vaccinare i figli da martedì resteranno a casa e non frequenteranno quindi nidi e materne. La resa dei conti ormai è vicina perché di fronte alla scadenza dell'11 settembre per la presentazione dei documenti per i bambini di nidi e materne le contrapposizioni tra i diversi punti di vista si fanno sempre più forti. Le stime su quanti saranno i piccoli non vaccinati che per volontà dei genitori da martedì rimarranno a casa seppur provvisorie parlano chiaro. Almeno migliaia di persone, di bambini non andranno fra asilo, materna e nido. Attualmente. Numeri che avvicinandosi al 31 marzo, altra scadenza fissata nella legge 119, potrebbero aumentare esponenzialmente. Noi pensiamo di molto, di moltissimo anzi, penso diverse migliaia. Mesi durante i quali i genitori si organizzeranno per la gestione dei propri figli. Hanno il tempo di organizzarsi per trovare il sistema di tenere i bambini a casa, per dei gruppi semplicissimi di famiglie organizzate per tenere a casa i loro bimbi. Asili casalinghi, usiamo questo termine. Intanto gli irriducibili bussano ai municipi, sono soprattutto quelli della Pedemontana Trevigiana a registrare il maggior numero di richieste di intervento. Genitori che auspicano venga rispettato il loro diritto di scegliere attraverso petizioni. 118 le firme finite sulla scrivania del sindaco di Montebelluna, 103 quelle a Castelfranco. Anche ad Asolo, lettere e mail al primo cittadino che ha programmato una serie di incontri, ma ha anche scritto una lettera al governatore Zaia e ai dirigenti scolastici. Dicendo attenzione che corriamo il rischio che ci siano degli alunni che non possono più frequentare la scuola oppure che ci siano delle ghettizzazioni, cioè degli alunni che vengono emarginati. Ma le famiglie sono pronte ad andare oltre avviando azioni legali. Ci stiamo già attivando per tutta una serie di tutele legali, tra cui sicuramente quando arriveranno le prime esclusioni andremo sicuramente ad alzare, a cercare di arrivare alla Corte Costituzionale. La cronaca, ancora una vittima sul lavoro in Veneto, stamane a perdere la vita un operaio in una acciaieria del Veronese. Si continua a morire come se quello del lavoro fosse un fronte di guerra e tocca ancora a Verona assistere all'arrivo di ambulanze a sirene spiegate, l'arrivo delle forze dell'ordine, il nastro bianco e rosso che delimita le aree degli infortuni. Stamane un'altra croce in quella provincia di Verona dove solo qualche giorno fa 4 operai erano rimasti ustionati dal vapore bollente in una acciaieria. Il giorno dopo c'erano state 8 ore di sciopero per protesta e purtroppo è come se non fosse mai accaduto.
Acciaieria anche in questo caso, stesso scenario ma luogo diverso, a Vallese di Oppeano. Qui un 32enne della zona resta ucciso in mattinata quando durante l'operazione di sollevamento di un forno una catena in trazione improvvisamente cede e lo travolge. Nulla da fare per il giovane. I soccorsi del SUEM arrivano con ambulanza ed è il soccorso ma il ragazzo muore poco dopo per le gravissime lesioni. Sul posto anche i carabinieri e i tecnici dello Spisal che dovranno ricostruire la dinamica del tragico incidente, capire perché la struttura ha ceduto e se l'operaio poteva salvarsi. Magra consolazione per una famiglia lacerata dal dolore. Ed ora l'incidente stradale avvenuto la notte scorsa è costato la vita ad un giovane barista di 27 anni. L'incidente è accaduto a Follina. La vittima, Roberto D'Agostino, era molto conosciuto nel quartiere del Piave, nel Vittoriese. Potrebbe essere stato vittima di un colpo di sonno. Lo schianto alle 2:30, prima contro il guardrail, poi contro la ringhiera che delimita la pista ciclabile. L'auto che si capovolge, il giovane conducente che viene estratto dalle lamiere, gravissimo ma vivo, per spegnersi poco dopo il ricovero al Cafoncello di Treviso. È un 27enne di Tovena, Roberto D'Agostin, noto barista del quartiere del Piave, la vittima del terribile incidente che si è verificato a Follina, lungo la strada provinciale via Paoletti. Il ragazzo, che stava tornando a casa dal lavoro, potrebbe aver perso il controllo dell'auto per un colpo di sonno. La 500 Cabrio ha invaso la corsia opposta, è uscita di strada a velocità elevata, centrando il guardrail, sollevandosi e schiantandosi contro il parapetto della pista ciclabile. Sono dovute intervenire 2 squadre dei Vigili del Fuoco da Vittorio Veneto e Conegliano per estrarre Roberto dalle lamiere e consegnarlo in condizioni gravissime all'equipaggio del 118 giunto nel frattempo sul posto. Poco dopo il ricovero in ospedale, a Treviso il decesso per le lesioni riportate. Sul posto, per ricostruire la dinamica dell'incidente, i carabinieri. Roberto, grande appassionato di ciclismo, lascia i genitori e una sorella. Era conosciutissimo sia a Cison che a Pieve, dove lavorava dietro al bancone del perbacco. Estroso, vitale, amante della compagnia, lo ricordano amici e clienti abituali. Ho avuto il piacere e l'onore di conoscere Roberto, una persona bella, sempre solare, sempre un sorriso per tutti, sportivo, pieno di gioia di vivere. Questo è un grave lutto, è una grande perdita per tutta la comunità locale. Tanti anche gli amici che in queste ore stanno riempendo il suo profilo Facebook di messaggi di dolore e incredulità. Nessuno riesce a credere che Roberto non ci sia più. E 2 giovanissimi di Eraclea sono stati arrestati dai carabinieri con l'accusa di tentato omicidio per aver accoltellato ieri sera un ragazzo di poco più grande di loro. Lotta tra la vita e la morte all'ospedale di Portogruaro, un 26enne caorlotto accoltellato per 4 volte al busto da 2 ventenni di Eraclea. Teatro dell'aggressione avvenuta nella tarda serata di venerdì lo Street Food Festival di Caorle. La vittima stava passeggiando tra la folla con lo smartphone in mano quando qualcuno inavvertitamente gli è finito addosso facendogli cadere il telefono. Dal banale episodio è nata una rissa che rapidamente è degenerata. Uno dei giovanissimi, oggetto degli improperi del 26enne, ha estratto un coltello dalla lama lunga oltre 10 cm e, aiutato dall'amico, ha colpito l'avversario con diversi fendenti all'addome. Il ferito ha tentato di fuggire di corsa, lasciando dietro di sé la lunga striscia di sangue che si vede in queste immagini girate dai carabinieri. La sua fuga è terminata dopo poche decine di metri, quando si è accasciato per terra in mezzo alla gente. Immediatamente soccorso da un'ambulanza, è stato trasportato d'urgenza in ospedale, dove si trova ancora in prognosi riservata. Le sue ferite sono gravissime. I carabinieri della stazione di Caorle sono giunti sul posto pochi minuti dopo l'accoltellamento, interrogando a tappeto i numerosi testimoni. In breve sono riusciti a risalire all'identità dei presunti responsabili, arrestati durante la notte nelle rispettive abitazioni di Eraclea. A incastrarli anche le macchie ematiche sugli indumenti. L'accusa per loro è di tentato omicidio aggravato dai futili motivi e dall'uso di un'arma. Il coltello, ancora sporco di sangue, è stato ritrovato dai militari in un giardino nei pressi del luogo dell'aggressione. 5 milioni di euro dall'Italia al re degli scafisti per fermare il flusso di migranti. È quanto avrebbe riferito l'intelligence libica. Sentiamo su questa notizia che sta davvero facendo discutere il commento del nostro direttore Luigi Bacialli. Qualche giorno fa avevamo dato conto di un'inchiesta della Associated Press, un'importante agenzia giornalistica
internazionale secondo la quale in Libia il governo italiano avrebbe in qualche modo arginato gli sbarchi pagando, no? Come a volte avviene per liberare gli ostaggi di nostri lavoratori sequestrati in Oriente o in Medio Oriente o in Africa. E questa è la notizia, era la notizia nuda e cruda. Un inviato del Corriere della Sera, Lorenzo Cremonesi, è andato in Libia, è andato a scavare, a cercare di capire se queste fonti erano attendibili o meno. E oggi una notizia a tutta pagina sul Corriere della Sera, inchiesta di Cremonesi, l'Italia paga 5 milioni di euro a uno dei capi delle milizie libiche, quelle che sovrintendono sulla zona di Sabrata, che è quella sul mare e che ovviamente da cui partono i famosi barconi e i gommoni, la gran parte di questi. Che cosa ha scoperto Cremonesi? Ha scoperto che c'è un boss locale, si chiama Al-Dammu, che il soprannome vuol dire lo zio, che una volta faceva il lustrascarpe, viveva di stenti. A un certo punto si è messo a trafficare con gli esseri umani e è diventato una potenza, veramente non solo politica ma economica. Allora cosa hanno fatto, secondo l'inchiesta di Cremonesi, gli emissari del governo italiano? Hanno dato a quest'uomo 5 milioni di euro per fermare gli sbarchi. Qual è la cosa, al di là del fatto che paghiamo per risolvere i problemi e che è poco etico e poco utile, ma questo stesso signore era quello che trafficava in esseri umani e adesso ha chiuso il rubinetto, diciamo, e fa il contrario, cioè li blocca e tra l'altro li spinge in questi centri migranti, chiamiamoli così, questi hub libici che sono dei veri e propri inferni, e ce la volevano spacciare per un'operazione di alta politica e diplomazia con il codice delle ONG. Non c'è nessun codice che tenga, cioè non è per quello che sono calati gli sbarchi, non sono calati per questo, sono calati perché paghiamo profondamente questi mafiosi, questi boss della malavita locale che di traffici di uomini si occupavano. Come mai succede adesso? Perché adesso sono calati gli sbarchi? Perché siamo a fine estate, bisognava dare questo segnale, siamo bravi a fermare i migranti, dopodiché arriva l'inverno e comunque i migranti non sarebbero più arrivati o ne sarebbero arrivati molto pochi, e a marzo cosa succede? Ci sono le elezioni. Morale della favola, pur di far capire che questo governo è molto bravo e che si occupa del suo paese e si cura degli interessi degli italiani, di cui finora non si è mai occupato, fa finta di bloccare i migranti, anzi li blocca pagando, ma una volta che non pagherà più, i migranti dopo le prossime elezioni arriveranno. Questo è un sistema non solo poco apprezzabile, è un sistema vergognoso anche perché gli sbarchi riprenderanno non appena gli italiani saranno andati ancora una volta inutilmente a votare. Torniamo a Venezia con le notizie, con l'incontro che c'è stato questa mattina tra il capo della polizia Franco Gabrielli all'Arsenale per l'inaugurazione della mostra dedicata alla polizia nel cinema e il sindaco di Venezia Brugnaro. Ebbene, Gabrielli ha assicurato: per Venezia metteremo in campo risorse quanto prima. Il sindaco di Venezia, Luigi Brugnaro, è stato generoso nel riconoscere lo sforzo che le forze di polizia, questura e prefettura svolgono in città e ha sottolineato alcune esigenze che metteremo sicuramente in campo operativamente quanto prima. Lo ha detto il capo della polizia, Franco Gabrielli, a Venezia dopo un colloquio avuto con il sindaco sul fronte della sicurezza. I rinforzi strutturati non arriveranno prima del prossimo anno perché i primi concorsi usciranno ad aprile, ha aggiunto Gabrielli, che ha detto di non essere solito a dare assicurazioni su cose che non sono alla sua portata. Ci sono però indicazioni operative che saranno concertate con il questore per far sì che in alcune aree della città abbiano un maggiore controllo, ma, ha concluso Gabrielli, nella logica di guardie e ladri, mai dire ai ladri le strategie delle guardie. Il primo cittadino di Venezia ha avuto parole di elogio per Gabrielli e più in generale per l'attenzione che il governo sta riservando alla città.
testimoniano una volta di più quanto il governo sta aiutando Venezia, lo ha fatto, lo sta facendo e lo farà. Lo dico perché è giusto che a nome dei cittadini, pur ricordando sempre, abbiamo fatto anche questa mattina 2 chiacchiere, abbiamo ben presente tutti i problemi e comunque le soluzioni che assieme tutti i giorni, ora per ora, continuiamo ad affrontare, però va detto che abbiamo ricevuto sempre grandi aiuti. L'occasione della visita a Venezia del capo della polizia è stata l'inaugurazione della mostra dedicata alla polizia nel cinema italiano, che è uno spaccato del nostro paese. Con la città c'è sempre stato un legame molto forte, ma questo legame è cresciuto nel tempo e siamo in un momento veramente unico dove la città ci accoglie e ci apprezza e noi sentiamo questo amore e lo vogliamo ripagare anche con una mostra. Una rassegna che presenta 19 auto storiche della polizia, 3 moto e 20 divise, assieme a un video di 18 minuti con spezzoni di 60 secondi presi da film in cui la polizia è in qualche modo protagonista, con attori che vanno da Totò a Dustin Hoffman. La nuova consistente ondata di maltempo attesa per la serata in Veneto è arrivata in anticipo. Già questa mattina infatti si sono viste un po' in tutta la regione abbondanti piogge. L'ARPAV nel bollettino meteo del mattino aveva rinnovato l'allerta che va da oggi appunto alle prime ore di martedì. Previsto tempo instabile e perturbato con precipitazioni frequenti e diffuse anche a carattere temporalesco con fenomeni localmente anche intensi. Il timore della protezione civile regionale, che a sua volta ha alzato il grado di attenzione, è che si verifichino allagamenti. Poco più di un mese per l'apertura delle urne per il referendum sull'autonomia del Veneto, stabilito per il 22 ottobre, un appuntamento che sta spaccando lo stesso Partito Democratico. Da una parte l'adesione convinta del deputato Simonetta Rubinato, dall'altra gran parte della direzione nazionale del partito con il segretario Matteo Renzi, ma anche la vice e il presidente del Friuli Deborah Serracchiani, che invitano i veneti a non andare a votare. Assume sempre più l'aspetto di una corsa in solitaria la posizione dell'onorevole Simonetta Rubinato sul referendum per l'autonomia del Veneto, almeno all'interno del Partito Democratico, dove continuano ad aumentare le voci critiche sulla consultazione voluta dalla Regione del Veneto e promossa dal Presidente Luca Zaia. Per prima quella del segretario nazionale Matteo Renzi, che l'altra sera a Padova ha bollato il referendum come inutile e dispendioso, invitando tutti i veneti a disertare le urne. Sulla stessa linea il vice segretario e presidente del Friuli Deborah Serracchiani. Il referendum del Veneto è soltanto politico e non serve. Il Veneto, se vuole, può già chiedere risorse e competenze, lo può fare in base all'articolo 116 della Costituzione. Vertici dunque ben distanti dalla posizione dell'onorevole Di Roncade, che in questi giorni sta presentando il suo libro sull'autonomia possibile per il Veneto e che giudica così le ultime dichiarazioni del suo segretario. C'è stato uno scivolone di Renzi alla festa di Padova, dovuto al fatto che continua a fidarsi di cattivi consiglieri. Ecco, ma secondo lei, se consigliato bene, anche Renzi sarebbe dalla parte dell'autonomia e quindi del referendum? Non ho dubbi, Renzi è dalla parte dell'autonomia, l'ha dichiarato quando ha visitato Trento e Bolzano. Un cortocircuito politico dunque al vertice del PD e non solo, con esponenti di partito ma anche parlamentari decisamente lontani dall'indicazione del segretario regionale del PD di promuovere il sì. Io sono autonomista, ma non andrò a votare il 22 ottobre, perché non mi piace farmi prendere in giro. Stanno spendendo soldi miei per una cosa che Zaia avrebbe già potuto e dovuto fare da anni. È una battaglia di libertà e di responsabilità per i veneti, oltre i partiti politici, quindi cosa c'è di più bello di quando ci si può battere non per posti o potere, questa non è una lotta di potere, ma per la libertà del popolo veneto. Sono soldi spesi male, ma dico di più, sono soldi spesi per creare una cortina fumogena su tutte le cose che in questo Veneto non stanno andando. Dunque parlamentari distantissime, pur essendo dello stesso partito, con l'ultima stoccata dell'onorevole Rubinato. E dico a tutti quelli che invitano all'astensione che oggi una signora che ho incontrato, una persona molto semplice, mi ha detto con disarmante verità: non è bello che chi fa politica inviti i cittadini a non andare a votare. Pubblicità e poi torniamo con tante altre notizie dal Veneto. Di nuovo in diretta andiamo a Treviso con l'operazione della polizia postale che ha individuato un insospettabile 45enne che è stato denunciato perché adescava minorenni su Facebook.
45 anni, separato, con un figlio e una ossessione perversa, le ragazzine di 13-14 anni. La doppia vita del geometra trevigiano, quello che la polizia postale ha bloccato in centro città alla fine di una lunga indagine. Stava andando a un appuntamento con una giovanissima, adescata in rete. Perché questo faceva, secondo gli investigatori, le contattava su Facebook, le circuiva con promesse e tramite WhatsApp fissava con loro appuntamenti nella sua abitazione per avere rapporti sessuali. Casa dove l'uomo, non accontentandosi esclusivamente delle incontro intimo, aveva addirittura installato una telecamera nascosta con la quale filmava gli appuntamenti. In cambio di questi momenti di intimità l'uomo prometteva denaro o regali graditi alle ragazzine di quell'età che, attratte dalla possibilità di realizzare i propri piccoli desideri, cadevano in trappola. Tutto è nato dalla segnalazione di una 18enne rivoltasi alla polizia postale delle comunicazioni di Treviso, che agli investigatori raccontava di essere incappata in un uomo su Facebook che le aveva chiesto un incontro proponendole di portare con sé anche delle minorenni. Di fronte a questa richiesta la ragazza ha interrotto immediatamente i contatti senza rispondere all'uomo, rivolgendosi subito alla polizia. Di qui è scattata una lunga attività tecnica unita a quella tradizionale con sopralluoghi, pedinamenti e appostamenti e che ha consentito agli investigatori di individuare il responsabile. Sotto il coordinamento della Procura distrettuale di Venezia, del compartimento di polizia postale, insieme alla squadra mobile di Treviso, gli operatori hanno fermato il 45enne in pieno centro cittadino, simulando un appuntamento al quale l'uomo credeva che ad attenderlo fosse una ragazzina disponibile e trovando invece i poliziotti. In casa dell'uomo, denunciato, è stato sequestrato numeroso materiale informatico e smartphone, tuttora al vaglio degli investigatori, anche per verificare la rete di contatti con altri possibili vittime minorenni e accertare ogni dettaglio di questa terribile doppia vita. Da Padova sta seguendo con apprensione l'evolversi dell'uragano Irma in Florida, il racconto del velista padovano Alfredo Giaccon, che ha parte della sua attività proprio nei luoghi in cui sta avanzando l'uragano. Ecco, lui è a Padova, ma tutta la sua attività rischia di essere spazzata via dall'uragano Irma che sta arrivando sulle coste americane. Alfredo Giaccon, giornalista, velista padovano, in queste ore è al cuore a Cape Canaveral in Florida. Lì c'è il sacrificio di una vita e tutto il suo lavoro che porta avanti grazie alla barca Iancris, con cui ha partecipato ad alcuni progetti in collaborazione con l'Università di Padova. Il Marina, dove si trova in Florida, ha chiuso i battenti ieri durante la notte e da adesso in poi nessuno è più autorizzato ad entrare in quei posti, sono stati tutti evacuati e quindi siamo in grandissima apprensione e viviamo un senso di impotenza terribile perché vediamo la devastazione che c'è e che sta avanzando come un carro armato. Un aspetto affettivo oltre che economico, le foto mostrano piloni di cemento a cui la barca è stata ancorata. Se subirà danni potrebbe essere a rischio un nuovo progetto previsto per il 2018 in Canada, sempre con l'università e per portare il nome di Padova nel mondo. In queste ore il pensiero inoltre è rivolto a molti imprenditori padovani che vivono in Florida e che Giaccon conosce. Abbiamo altri imprenditori padovani che vivono a Miami, che hanno dovuto abbandonare le case, che hanno cercato rifugio più a nord. Praticamente è impressionante come una città di 5-6 milioni di abitanti sia svuotata e chi è rimasto si è chiuso, barricato in casa. Noi abbiamo le foto degli amici che hanno mostrato come si sono preparati, cioè con le assi di legno alle finestre, con i sacchi di sabbia, perché non solo il vento è devastante, ma soprattutto quello che lascia dietro poi l'uragano, che sono delle piogge torrenziali che creano quegli allagamenti che invadono delle aree ancora più vaste. Continuano le truffe ai danni di anziani. A Vicenza un uomo si finge un carabiniere, entra nell'abitazione di un ottantenne, le ruba 200 euro e poi una cassetta di sicurezza con dentro 25.000 euro di gioielli. Ad est invece vengono aggirati due anziani, in questo caso i truffatori si sono finti dipendenti dell'USL. Sentiamo. Hanno suonato il campanello dell'abitazione, si sono presentati come dipendenti dell'URSS e sono riuscite a entrare in casa. Vittima dell'ennesima odiosa truffa su cui indagano i carabinieri, una coppia di anziani che vive a Este. Una volta conquistata la fiducia dei due, le donne hanno iniziato a chiedere informazioni sulle loro pensioni e hanno ben pensato di dividerli.
L'uomo è stato portato fuori casa, la donna lasciata dentro. In questo modo le truffatrici hanno avuto la possibilità di girare per case indisturbate. Una ricerca purtroppo è andata a buon fine. Le due finte dipendenti ULSS sono riuscite ad allontanarsi con 1.400 euro in contanti e tutti i preziosi della coppia per un valore di circa 3.000 euro. Una volta resisi conto di quanto accaduto, ai due anziani non è restato altro che rivolgersi ai carabinieri che hanno avviato le indagini del caso. Cambiamo completamente argomento, andiamo a Venezia che questa sera vivrà delle grandi finali, dal cinema alla letteratura, per finire con la bellezza. 3 eventi, tutti importanti e tutti concentrati nel raggio di una manciata di chilometri. Venezia sotto i riflettori nella giornata delle grandi finali fra cinema, letteratura e bellezza. Al Lido l'assegnazione del Leone d'Oro a chiusura della 74esima edizione della Mostra Internazionale del Cinema. Il Toto Leone vede in pole position 3 Billboards Outside Ebbing di Martin McDonagh e The Shape of Water di Guillermo del Toro. Venerdì la consegna dei premi collaterali a partire dal Soundtrack Stars Award. Per le colonne sonore la migliore è stata aggiudicata quella composta da Alexandre Desplat proprio per The Shape of Water. Il premio assegnato dai giovanissimi, il Leoncino d'Oro, è andato al regista Paolo Virzì. La chiusura della mostra del cinema coinciderà con il gran ricevimento sulla spiaggia dell'Excelsior. Tempo permettendo sono attesi oltre 1.000 invitati. Al Gran Teatro La Fenice alle 20 è invece in programma la cerimonia di consegna del premio Campiello, che avverrà al termine dello spoglio delle schede della giuria dei 300 lettori anonimi che con il loro voto decideranno il vincitore. Alle 21:10 al Pala Arrex di Esolo il Veneto si prepara a sostenere e a votare al televoto le sue 3 bellissime che concorrono per conquistare la fascia di Miss Italia. Lo ricordiamo, sono Linda Pani di Mogliano, Anna Bardi di Spinea e la bellunese Laura Coden. È davvero tutto per questa edizione del Veneto, vi lascio alle previsioni meteo, grazie per averci seguito, buona serata a tutti. Grave maltempo sulle nostre regioni, sarà una domenica un po' dal sapore autunnale, vediamo il dettaglio. Sul Veneto tempo molto perturbato, con rovesci e temporali possibili su gran parte delle province e non si escludono nemmeno dei possibili nubifragi. Temperature massime comprese tra i 18 e i 23 gradi circa, valori minimi intorno ai 16-21 gradi. Andiamo ora a vedere la situazione del Friuli Venezia Giulia, anche qui avremo condizioni di cattivo tempo, precipitazioni abbondanti e anche su questa regione potrebbero essere sotto forma di nubifragi. Temperature massime sui 20-28 gradi, minime previste tra 19 e 20 gradi circa. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige, anche qui maltempo con precipitazioni diffuse e localmente anche a carattere temporalesco. Clima autunnale con temperature massime intorno ai 21 gradi, minime sui 18-19 gradi circa. Il mare sarà generalmente poco mosso, i venti forti, sud-orientali sulle zone costiere molto forti al largo. Per ora dal meteo è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci al prossimo aggiornamento.